Previsioni per oggi, al mattino, al nord, deboli nevicate, al centro, tempo uggioso con deboli piogge, al sud, schiarite, alternate e nubi sparse. Nel pomeriggio, al nord, tempo uggioso con deboli piogge, al centro, tempo uggioso con deboli piogge, al sud, tempo uggioso con deboli piogge. Previsioni per domani, al mattino, al nord, bel tempo ma freddo e con brinate estese, al centro, soleggiato con poche nubi. Al sud, soleggiato ma con nubi sparse. Nel pomeriggio, al nord, bel tempo con cieli sereni ovelati, al centro, soleggiato ma con nubi sparse. Al sud, soleggiato ma con nubi sparse.